Fritti, scappi, ecchi, anticalamari, Luca sei per me? Numero uno! Cannononi, lucatoni, peperoni, Luca sei per me? Numero uno! Bella donna, mamma mia, alimento, ciao, wow, Roma, Roma, riboli, amore mio! Mozzarella, mortadella, mit, nutella, Luca sei per me? Numero uno! Stand by for action! One, two, three, four. Prego, faula, locatoni, simulazioni, stehe wieder auf! Prego, lucatone, ma è un baiumela, è campione, lucatone! Sampaione, minestrone, oberone, Luca sei per me? Numero uno! Italiani, triff, germani, grosse clappe, Luca sei per me? Numero uno! Bella donna, mamma mia, alimento, ciao, wow, Roma, Roma, riboli, amore mio! Amaretto, rio, letto, benedetto, Luca sei per me? Numero uno! Once again, three, four... Prego! Acqua minerale, grappa speziale, cozze vongole, prego! Foto di patini, shiker, lamborghini, Luca, Tony, gris, milioni, portellini, cappuccini, con martini, Luca sei per me? Numero uno! Luca, doni, telefoni, berlusconi, chiama qui per me? Numero uno! Bella donna, mamma mia, alimento, ciao, wow, Roma, Roma, riboli, amore mio! Schwanzerare, filballare, calcio di mondiale, ma per me? Numero uno! Welcome to the News of the Week! Colè, Romano, come in Ville con la Piasco? Qualche accelerazione sull'esterno ci ha messo in difficoltà. Francesco Dotti vuole lo scambio. Ecco il pallone di ritorno, c'è tempo per il traversone che è nevano! Luca! Tony! 2-0! Si è svegliato Tony, è arrivato Tony! Nel momento più difficile troviamo il gol del 2-0, importantissimo. Si sono fatti sorprendere su questo calcio d'angolo. Due contro nessuno sul... Sono andati e Totti ha messo una pennellata dentro, dentro l'area piccola. Qui poteva essere del portiere, Tony non ha avuto difficoltà. Luca, Tony! Abbiamo bisogno dei gol della nostra scarpa d'oro. Qui Totti che pennella, guardate questo destro come gira. Non arriva Cannavaro, arriva Tony in anticipo su Gusin e segna il gol del 2-0. Non l'ha toccata Cannavaro, mi sembra. Non l'ha toccata Cannavaro, mi sembra, perché c'era stato un accenno di protesta per fuorigioco, ma... Primo di tutto Cannavaro... Mozzarella, mortadella, mit, nutella, lucca, sei per me? Numero uno!